Adesso il Festival del Cinema di Roma, sentiamo com'è andata ieri e soprattutto qual è il programma di oggi in diretta con Paolo Sommaruga. Buongiorno. Buongiorno Marco, siamo più o meno a metà festival. Ieri secondo film italiano in concorso, Il volto di un'altra di Pappi Corsicato, che ha scelto una chiave di comicità surreale per mettere nel mirino follie da chirurgia estetica e cronaca spettacolo. Tutt'altro registro quello scelto da Michele Placido. Possiamo vedere le immagini del tappeto rosso ieri sera che Placido ha percorso con la figlia Violante e con Luca Argentero, che sono nel cast di questo film Il Cecchino, che Placido ha girato in Francia. Tutto nasce da Romanzo Criminale, che è stato un grande successo proprio in Francia. E così Placido è stato chiamato per dirigere questo poliziesco crudo e serrato, tutto azione e sparatorie. È stata un'occasione, ha detto Placido, ma ci sono tante storie che mi piacerebbe raccontare anche in Italia. Per esempio, ho aggiunto, farei un film sulla vicenda di Marcello Dell'Utri. Vedete le immagini, insomma, di questo poliziesco che Placido ha girato in Francia. A Roma è arrivato anche Sylvester Stallone, sarà domani qui al festival, ma intanto ha ricevuto dal sindaco Gianni Alemanno, lo vedete, la lupa capitolina. Poi Stallone è andato ad un incontro con il pubblico nel teatro di Tor Bella Monaca, periferia della città. Oggi cosa succede? Oggi uno degli eventi più attesi di questa edizione, la giornata Twilight, con l'anteprima di Breaking Down parte seconda, capitolo finale della saga. I biglietti ovviamente sono esauriti da tempo. Ultima menzione per un documentario, L'insolito ignoto, vita acrobatica di Tiberio Murgia, di Sergio Naizza, che rende omaggio al popolare Ferry Botte, uno dei caratteristi più amati del cinema italiano. Marco, è tutto. Grazie, adesso